chiara nasti e nicolò zaniolo hanno rotto per sempre il loro legame d'amore l'annuncio ufficiale arriva direttamente da una stories di instagram ci sono storie intense che sono sulla bocca di tutti ma che durano davvero poco anzi pochissimo storie al centro del gossip per interi giorni o mesi per poi finire con un nulla di fatto anzi con una sola storia di instagram che spiega il tutto nelle ultime settimane aveva fatto scalpore la coppia formatasi tra il giocatore della roma nicolò zaniolo e l'influencer chiara nasti una coppia che sembrava essere molto affiata e che appariva spesso sui canali social ora invece sembra tutto finito anzi lo è davvero l'annuncio ufficiale è arrivato tramite una stories di uno dei due protagonisti di questo burrascoso rapporto intenso ma anche burrascoso durato davvero il tempo di una stagione calcistica nemmeno di natura sì e poi svanito nel nulla entrambi come sembra apparire dalle prime reazioni sono tornati a farsi beatamente i cavoli propri molti dei loro follower sono rimasti davvero male lo stesso zaniolo si appresta a tornare sui campi di gioco ma la sua amata anzi ex è volata via proprio prima del grande rientro sul rettangolo verde la nasti è già tornata a farsi fotografare con un viso che almeno in apparenza sembra essere davvero spensierato con la scritta in didascalia you can do anything you set your mind to che in italiano ha il seguente significato puoi fare tutto ciò che hai in mentre molto attinente con ciò che è appena successo proprio nelle ultime ore a quanto pare si può fare davvero tutto anche lasciarsi questo è successo tra lei e zaniolo i due hanno rotto definitivamente l'annuncio ufficiale è arrivato tramite una storia della stessa nasti che ci ha tenuto a precisare che in questo momento non vorrebbe sentire o vedere commenti in merito a quanto successo sa bene cosa sta accadendo cosa è accaduto e le spiegazioni si fermano alla storia di instagram pubblicata all'interno del suo profilo e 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